Malachia capítulo 4, versetto numero 6 dirà così: Ele volgerà il cuore dei padri verso i figli e il cuore dei figli verso i padri, perché io non debba venire a colpire i paesi di sterminio. Potete sedervi glorificando il Signore. E già vi invito a aprire le vostre Bibbie nel libro di 2 Samuele, capitolo di numero 18, versetto 33. 2 Samuele, capitolo 18, versetto 33 dirà un momento molto delicato della vita del re Davide. Re Davide piange la morte del suo figlio che era sopra la porta e pianse. E nell'andare diceva: Abishalom, figlio mio Abishalom, figlio mio, fosse pur morto io al tuo posto, Abishalom, figlio mio. Carissimi, questa storia io potrei narrarla, portare una predicazione a vostro cuore sullo spirito di Abishalom, un spirito di ribellione. Potete portare al vostro cuore e far vedere il comportamento di questo ragazzo, perché questo ragazzo age con una cattiveria verso il suo padre immensurabile, un comportamento riprovabile che non possiamo accettare quando leggiamo. Però nessuno nasce cattivo, nessuno nasce con desiderio di uccidere, nessuno nasce con il desiderio di fare male ai suoi genitori. Absalom, lui è stato creato da Davide, vedendo l'esempio del suo padre come re. E Davide era un uomo che aveva tanti impegni, carissimi, tanti compromessi, tante guerre, tante lotte, tante situazioni. Tante volte lui non era presente a casa sua. Oggi è culto della famiglia, e ha un'importanza oggi con questa sera che il Signore parla nel mio cuore, che tante volte noi siamo bravi all'esterno, siamo bravi a abbracciare all'esterno, siamo bravi a essere dolci con le persone all'esterno della nostra casa. E questa sensazione che nasce nel cuore di Absalom di vedere suo padre è sempre impegnato a fare qualcosa, comincia a generare una tristezza nel suo cuore. Ma Davide era un uomo che aveva tanti desideri belli per suo figlio, era un re di buona intenzione. Che padre non vuole il meglio per il suo figlio? Davide nascono i suoi figli e lui mette dei nomi con significati molto forti. Nasce Adonia, che significa questi appartiene al Signore. È come dice, questi qua è un credente. Nasce Abishalom, che sarebbe padre della pace. Abishalom è il padre della pace. Qual era il desiderio di Davide quando ha messo questo nome? Questo sarà, carissimi, nasce nel cuore di Absalom una promessa del suo padre per la sua vita, che sarebbe il ragazzo della pace, quello che porterebbe la pace in Israele. E Davide ha questo desiderio di buona intenzione. Ma forse Davide non era attento con quello che succedeva a casa sua. Forse Davide non era attento a quello che stava succedendo sotto i suoi occhi, mentre lui era troppo impegnato ad adempiere i suoi compromessi e le sue responsabilità. Succede qualcosa dentro della casa sua, e questo tu vedrai nel capitolo 13 di 2 Samuele, dove il proprio figlio nasce un desiderio verso la sua sorella. Amnon desidera la sua sorella chiamata Tamar. Amnon, questo figlio, si fa di ammalato e dice a suo padre: padre, fa che Tamar porti a me da mangiare. E arriva la sua sorella per prendere cura del suo fratello, non si aspetta una violenza sessuale. Amnon salta addosso alla sua sorella e lui aveva questo desiderio che bruciava. La Bibbia dice che era una concupiscenza. E la Bibbia dirà che quando viene la concupiscenza nel nostro cuore, e da lì è generato il peccato.
Aminon desiderava tanto nel suo cuore, lui amava la sua sorella, ma quando concepì il peccato, lui l'amore che aveva, il desiderio che aveva è diventato un oscolo, qualcosa ripugnante a lui. Era qualcosa che a lui era un schifo proprio di quello che lui aveva fatto, e chiude la porta indietro la sua sorella, caccia via di casa. Absalom prende la sua sorella e dice: vieni a casa mia. La sua sorella strappa la sua vestimenta, la vestimenta che rappresentava la sua purità. Aveva una vestimenta, una tunica di manica lunga, lei è strappato per dire: adesso non sono più una donna pura. Lei strappa e mette cenere nei suoi capelli, e Absalom è lui che la accoglie. Absalom dice a Tamar, dice: stai tranquilla, lui è tuo fratello, non fare nulla, vieni e abita a casa mia. Per 2 anni Tamar ha abitato nella casa di Absalom. Durante 2 anni re Davide non ha fatto nulla. Non ha chiamato Tamar per abbracciarla, non ha chiamato Tamar per baciare e dire: guarda, io sono con te. Non ha chiamato Aminon per un confronto. Immaginiamo adesso i cuori di Absalom a vedere la sua sorella umiliata, il padre che non si importava. Per 2 anni il padre non si è presentato perché era assente, era bravo nella guerra. Quando guardiamo i salmi di Davide, sono attribuiti 73 salmi a Davide. Sono salmi che lui nel momento opportuno sapeva adorare il Signore, versare il suo cuore davanti al Signore, ma lui nel momento necessario per prendere cura della sua casa non era in grado. Absalom è generato dentro del suo cuore una bomba, la bomba odio. Nasce un odio per suo fratello Aminon e lui pianifica un modo di distruggere la sua vita, e tutto il regno sapeva che Absalom odiava il suo fratello e voleva ucciderlo. Arriva Absalom ancora nel 2 Samuele capitolo 13 al suo padre e dice: papà, io voglio andare a caccia, vieni anche tu con noi. Lì è chiaro, è un figlio che aspetta la presenza dei genitori. È un figlio che aspetta la presenza dei genitori nella situazione a quale stava vivendo. Ma sai cosa Davide stava facendo? Stava delegando la sua responsabilità a altri. Lui diceva: non portare soltanto Aminon, io non posso andare, ma porta tutti i tuoi fratelli. La responsabilità che apparteneva a Davide lui delega ai suoi fratelli. Lì nel campo, mentre la cacciava, gli hanno ubriacato il suo fratello Aminon, e lì Absalom ha dato ordinanza di togliere la vita del suo proprio fratello e ha detto: sono stato io che ho ordinato, la colpa è soltanto mia. Suo padre Davide rimane molto arrabbiato con la situazione, ma non va a trovare Absalom, non prende un provvedimento nella situazione. Absalom fugge e va a casa del suo nonno e resta lì per 3 anni. Qual era il posizionamento del re Davide? Lui non è andato a trovare il suo figlio. È facile guardare Absalom come una persona cattiva. È facile guardare qualcuno che è arrabbiato e dire che questa persona è una persona cattiva. È facile osservare qualcuno con un'attitudine sbagliata e dire che questa persona non se lo merita neanche attenzione. Ma non si sa come è generato quella situazione dentro del cuore suo. Un giorno è nato l'odio, un giorno è nato l'indifferenza, un giorno è generato l'abbandono. Noi abbiamo tantissime situazioni a casa nostra, e tante volte tu abbandona la tua moglie e non parla con la tua moglie. A volte tu abbandona il tuo marito e non parla con tuo marito. A volte tu abbandona i tuoi figli e non parla con i tuoi figli. E tu stai delegando magari la responsabilità per un videogioco, per un telefono, per un gioco qualsiasi. Vai a giocare con i tuoi amici, vai di qua, mentre il figlio sta dicendo: io voglio la tua presenza. Mentre la moglie sta dicendo: io voglio che tu mi ascolti.
Mentre il marito sta dicendo: io voglio avere un tempo piacevole insieme a te. Ma quando la moglie si arrabbia e parla tante cose e offende il marito, è facile dire: guarda che questa donna è cattiva. Ma non si sa quello che è stato generato precedentemente per colpa nostra. Quando un marito porta indifferenza alla sua moglie, non si sa perché lui si sta comportando così, ma perché magari ha generato un abbandono nel suo cuore. Nel momento che voleva stare con la sua moglie era troppo impegnata, perché è bravissima a lavorare, è bravissima a stare con gli amici, è bravissima anche nella chiesa, ma non prendi cura della sua casa. Oh, alleluia, Gesù. È facile guardare Absalone come un ragazzo cattivo che ha ucciso suo fratello. C'è stato qualcuno che è intervenuto, ha fatto venire Absalone. Joabe arriva davanti a re Davide e dice: fa che una donna si presenti, una donna di Tecoa si presenta e fa una specie di teatro per far capire l'importanza del figlio. Il re concepì questa situazione e dice: fa portare il ragazzo. Absalone è venuto a abitare a 2 chilometri dai regno. Per 2 anni ancora il padre non si è presentato per vedere il suo figlio. Absalone dice nel suo cuore, parla anche a Joabe: è meglio che mio padre mi uccida, è meglio che io restassi nell'esilio, nella casa del mio nonno, ma che io non resti senza vedere la faccia dei re. Alleluia. È facile guardare Absalone come una specie di una personificazione del male. Sarebbe facile parlare qui oggi dello spirito di Absalone, sarebbe facilissimo, sarebbe qualcosa coinvolgente e voi magari mettete anche di piedi a salutare con le mani. Ma a guardare la causa, a guardare il motivo, quello che è stato generato nel cuore di Absalone. Perché, come vi ho detto prima, carissimi, nessuno nasce con la voglia di uccidere. Nessuno nasce cattivo. Cattivo si diventa. Persone arroganti si diventano. Perché qualcuno è stato la motivazione di quel sentimento che è nato nel cuore. Ma è più facile guardare la persona che si comporta così e dici: guarda com'è cattivo, guarda com'è malvagio. Sarebbe molto più facile parlare male di Absalone. Ma per 2 anni lui voleva vedere il padre. Per altri 3 in esilio il padre non era andato a trovarlo. 2 chilometri di distanza, il padre non venne ancora a trovarlo. Dopo 2 anni lui piange perché voleva vedere il volto di suo padre. Joabe intercede per Absalone e il padre fa venire Absalone. Tutti si aspettavano magari che lui prendeva: ma perché cosa hai fatto? Perché ti sei allontanato? Perché figli non vogliono che tu semplicemente faccia quello che ha fatto Davide. Davide prende Absalone e lo dà un bacio e basta. A volte vogliamo coprire le cose con soltanto un bacio, con un abbraccio, e sembra che è tutto a posto. Ma l'odio cresceva ancora di più nel cuore di Absalone. E lui comincia a essere nella porta della città, fermando le persone che arrivavano e con parola lisongiera, con parola dolce, con lisingue, proprio cercando di convincere le persone che lui era una bravissima persona, ma non aveva bisogno. Lui dice a parola che era il più bello che aveva nel regno. I suoi capelli pesavano 1,2 kg. Aveva una bellezza superiore a qualsiasi. Dice che nel regno di Israele non c'era nessun altro bello come Absalone, il padre della pace. E lui fermava quelli che venivano a trattare con il re. Prima che arrivasse a trattare delle sue situazioni, lui fermava. Ma non è che lui soltanto fermava, baciava la mano e diceva: magari fossi io il giudice in Israele, perché nel re non c'è nessuno che ti possa ascoltare. E dice la parola che lui rubava il cuore delle persone con il suo comportamento.
È per quello che tante volte è meglio che qualcuno ti dice le cose nella faccia così. Ti dice la verità come è la verità. Anche se tante volte ti fa arrabbiare, ti fa ferire, ma è meglio una verità detta in faccia do che un modo, una parola, un abbraccio che dentro a te i coltelli ti accoltellano. È importante capire che c'è questa essenza, carissimi, che noi dobbiamo essere realisti e smettere di questi comportamenti che soltanto io devo abbracciare, devo sorridere e dire che va tutto bene. A volte non va tutto bene. A volte c'è qualcosa che è stato rotto, spezzato dentro del tuo cuore, che tu non riesci a guarire. C'è qualcosa che è stato ferito dentro di te e questo tu lo porta per tanto tempo. Ma il Signore mi ha portato oggi qui a dirti a te che tu non devi essere come Absalom, che io non devo essere come Absalom, che il Signore vuole trattare, può trattare. Per quello ho letto Malachia capitolo 4 versetto 6. E Lui convertirà il cuore del padre ai figli e dei figli ai padri. Perché chi ha il cuore convertito a suo figlio, a suo padre, la moglie convertito al marito, il marito il cuore convertito alla sua moglie, non si comporta così. Chi ha il cuore convertito, lui ha un comportamento diverso. Dai, vieni qua, risolviamo la situazione. Non può restare così. Il problema è che noi mettiamo sempre il nostro problema sotto il tappeto o lasciando per dopo, e così andiamo avanti, tanto resta lì, nessuno vede, ma un giorno quelli sotto il tappeto diventa un mucchio così alto che tu non riuscirai più a sistemarlo. Oh Gesù, sempre parole pesanti, ma sono parole necessarie. È Bibbia, carissime, è parola di Dio, è parola che trasforma, è vita, la parola del Signore è viva, carissimi. E deve nascere nel mio cuore, deve nascere nel tuo cuore il desiderio di cambiare, il desiderio di osservare, di cambiare le cose che non vanno bene a casa nostra. Come ho preso il comportamento di ritornare a fare culto domestici a casa, perché è necessario riconcertare, rimettere insieme quello che magari io tante volte sono bravo fuori di casa. E tante volte non prendo cura di quello che è il mio ministero principale, che è la mia casa. A volte siamo pronti a fare tante cose nella casa del Signore e sembra che è una parola demotivazionale per dirti non farlo. Non è questo. Ma tante volte siamo tanto impegnati a fare qualcosa nella casa del Signore, vogliamo fare, io ancora di più, e mi metto in primo posto, sono quelli che voglio sempre essere qui. Ieri ero qui con il fratello della musica e vogliamo essere sempre nella casa del Signore, e a volte lasciamo da parte la nostra casa. È culto di famiglia, carissimi. La tua famiglia è importante, la tua casa è importante. Quelli che sono a tuo fianco sono importanti. A volte la moglie sta morendo a fianco al marito, il marito sta morendo a fianco alla moglie, morendo spiritualmente, sta finendo il fuoco, sta finendo l'amore. Perché? Perché l'amore va annaffiato. Dobbiamo prendere cura della persona che un giorno tu ha detto io ti amo, io ti voglio nel mio fianco. Non è perché un giorno sbaglia e tu lascia lì, lascia da parte. Io già ho sbagliato tanto nella mia vita e questo non è stato mai nascosto a casa mia, perché io posso dire mio figlio, io ho sbagliato nella vita, ma tu non devi sbagliare così. Io ho commesso degli errori nella mia vita e ci sono tanti fratelli che nascondono. Magari tu hai commesso adulterio nel passato, magari tu hai tradito la tua moglie nel passato, magari tu ti comportava male nel passato, magari tu eri una persona alcolizzata nel passato, ma tu non devi nascondere questo, perché il sangue di Cristo, tu hai conosciuto a Gesù Cristo che ti ha purificato di ogni peccato. Tu non devi nascondere i tuoi sbagli, tu devi dire a casa tua io ero così, ma il Signore mi ha rigenerato. Alleluia, alleluia. Vogliamo nascondere quello che siamo stati, perché veramente a volte ci fa vergogna la nostra situazione del passato, ma è la testimonianza a casa tua
chi non è mai stato aggredito verbalmente a casa? Sei tu credente? Sei te credente? Anche da vicini, amici, nel lavoro. Sei te che sei credente, vero? Perché vogliamo coprire di una santità che a volte non ne abbiamo. Io mi metterò sempre qui, carissimi, a predicare la parola come è la parola, perché posso stare qua a parlare tanto di santità. Quando c'è qualcosa rotto dentro a casa, quando c'è qualcosa che deve essere sistemato dentro a casa, noi abbiamo letto come base per questa predicazione Seconda Samuele capitolo 18 versetto 33, in cui Davide piange la morte di suo figlio Absalom. Lui aveva messo un nome, aveva messo un progetto di vita per Absalom, ma Absalom le ha tradito il suo padre, ha fatto delle cose bruttissime, ma non è stato sempre così. Absalom non è stato sempre cattivo, è stato disprezzato, abbandonato per suo padre. Lui aspettava un abbraccio del padre, un confronto del padre, e non c'è mai stato. Sai perché? Perché magari nel secondo Samuele capitolo 11, dove Davide commette un atto di adulterio, il Signore gli aveva perdonato, ma magari lui non era riuscito a perdonarsi. Quella situazione ha spezzato qualcosa dentro di re Davide, e lui magari non sentiva l'autorità di prendere cura della sua casa, perché la vergogna bussava sempre alla porta del suo cuore e diceva: tu non hai autorità nella tua casa, guarda cosa tu hai fatto nella casa degli altri. Quante volte, carissimi, quante volte, carissimi, noi non riusciamo a perdonarci per quello che abbiamo vissuto, per quello che abbiamo passato. Ma oggi il Signore ci chiama, nel versetto che abbiamo letto, Malachia capitolo 4 versetto 6, perché non sei te, è Lui che dice la sua parola: Egli volgerà i cuori dei padri verso i figli e i cuori dei figli verso i padri, perché io non debba venire a colpire i paesi di sterminio. È il Signore che convertirà il tuo cuore. Prega al Signore per convertire il tuo cuore verso la tua casa, verso la tua famiglia. Lascia stare questa amarezza dentro del tuo cuore che è stata generata nel passato per una frustrazione. È passato, resta nel passato. Oggi il Signore ti chiama a girare questa pagina. Tu hai un grande potenziale. Noi abbiamo un potenziale come corpo di Cristo. Come corpo di Cristo possiamo aiutarci. E sembra che quella chiacchiera di quelli politici, no? Che si parla solo nel momento di elezioni, le parole belle, sembra così. Ma tutti i giorni io in ginocchio davanti al Signore dico: Signore, aiutami, Padre, perché la mia voglia è di fermarmi. Ma come Geremia diceva, c'è un fuoco dentro delle mie ossa, anche se io volessi. Lui non mi lascia fermarmi. Non è su di me, non è su di te, è su di Lui. Siamo bravi quanti vogliamo, ma noi non abbiamo la capacità, carissimi. Soltanto quando siamo rivestiti di questa gloria, di questa grazia.